Mi sto perdendo la... la gita scolastica Quasi mi sono dimenticata Ma che posto è? E poi perché sono questa capra? Vabbè, un bel costume gratis L'era il mio Ah, giusto me lo sono messo nel viaggio Prima di cadere in questo mondo Ma che posto è? Salve, salve, mi puoi aiutare? No, ti aiuto, dimmi solo che posto è Come che posto è? Sei un meglio Evo Medio Evo Meglio Evo? Sì Una gita scolastica non prevedeva a questo Dimmi che lo sai Cos'è una gita scolastica? Vabbè Direi di vedere un po' in giro Posso volare con questa capra Una spiaggia Ricordate che spiaggia C'erano centinaia in questi posti Gots simulator Qualmene adesso c'è la Gots Medioave Aspetta che spiaggia Tiene Hanno qualcosa di sbagliato Vero? Oh, aia Oh, ma Cosa? Vedono i miei occhi Ho le pinne Ho le pinne? Oh, cos'è? Piove Suore piove Scusate Qualcuno, qualcuno lì Umano Mi sa che non esistono Nenumani qui Quasi che si sta Quasi già dove si stanno Lontano Oh, ciao! Che posto è? Oh, un buglark! Un buglark Un buglark? Davvero? Sì Un buglark? Davvero? Vabbè Volevo andare qui Aspetta ma Se sono un buglark Questa è la spiaggia Buglark O come cavolo si chiama? C'è la capra C'è la Montagna capra antica Potrò sconfiggere Capra antica? Forse Oddio Con un buglark? Ma che cos'è? Non sarò molto agile Da buglark Ok Eccolo Ma Capra antica Non sono uscita fuori casa Già Sono tornata normale Ok Direi Di Scendere Oddio Ma è possibile? Che mai non riesco a salire Sui tavoli Neanche se si rompi Oh cavolo Aspetta Sono io capra antica Ma Cosa devo fare? Oddio No Eccomi Ma Cosa è successo? Provo a uscire da qui Cerco di uscire da qui Spero di uscirne Viva Viva Spero di uscire da qui E' Spero di uscire da qui Spero di uscire da qui Cosa è